Dove stai andando? Dove sorge il sole? Ci sto andando anch'io Bene Ti ho detto che ci sto andando anch'io, non che puoi salire Scusa Dai sto scherzando, ti do un passaggio Grazie Grazie Devo rallentare? Cosa? Vado troppo veloce? No, è che pensavo a tutte quelle formiche Quale formiche? Tutte quelle formiche che muoiono spiaccicate sotto la tua macchina Ah, un animalista Se ti vuoi interessare questa mattina ho spiaccicato il gatto del mio capo Sangue interiore, pelita per tutto, uno spettacolo Comunque piacere Giulio, facci rappresentante Giovanni Maria, lavoro a teatro Ah, un attore No Passo l'aspirapolveri sulle poltrone Dai Io vendo aspirapolveri Se ti può interessare ho vari modelli qui dietro No, grazie Mi hanno licenziato Come mai? Non ho voglia di parlarne Sei un gran chiacchierone Un attore sporcava durante le prove L'ha ucciso con la sua spada di scena dietro le quinte Interessante Ora a costo devo pisciare Non ho voglia di parlarne Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dove vai? Vado dove sorge il sole. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.